4, 3, 2, 1, vai sinistra 4 lunga chiude, per destra 4, per sinistra 4 meno 70, sinistra 4 più taglia tanto, più taglia tanto, in destra 5 chiude 4 lunga, destra 5 chiude 4 lunga, per accenno sinistro, per destra 5 70, accenno destro 50, sinistra 5 meno 20, sinistra 4 taglia 40, attento destra 4 chiude 3 lunga gira, per accenno sinistro, per destra 5 taglia 70, accenno sinistro 40, accenno sinistro 50, destra 5 taglia, per sinistra 5 meno 70, sinistra 4 tieni, per destra 3 più lunga, tieni, destra 3 più lunga, per accenno sinistro, accenno sinistro 20, sinistra 5 lunga tieni, destra 4, per sinistra 4 50, sinistra 4 chiude 3 lunga gira sporca, chiude 3 lunga gira sporca, 40, destra 4 più più 60, destra 3 meno gira vai Zanella, 3 meno gira vai Zanella, 50, sinistra 3 più più gira, 3 più più gira, 50, destra 5 lunghissima, cento a vista, destra 5 lunga lunga, per accenno sinistro 90, 90, sinistra 4 più 30, sinistra 3 più sporca, questa è una 3 più sporca 70, fine rail, fine rail destra 4 più più 40, accenno destro 50, destra 3 chiude 2 su bivio preciso, chiude 2 su bivio, 40, al cartello sinistra 5 lunga, 50, sinistra 5 lunga, chiude dopo il cartello tieni, chiude dopo il cartello, per destra 4 più, in accenno sinistro, per sinistra 4, in destra 4 più, 50, sinistra 4 meno, 80, accenno destro 60, accenno destro 50, e accenno destro per accenno sinistro 40, accenno destro 70, accenno sinistro 60, attento sinistra 4 taglia, 40, accenno sinistro per destra 4, per destra 4 lunga doppia, lunga doppia questa 50, sinistra 5 meno lunga, taglia a fine sporca, lunga taglia a fine sporca, per destra 4 meno, 20, sinistra 4 più, sporca, per accenno sinistro, subito accenno destro, 50, accenno sinistro 80, destra 5 meno meno lunga, per accenno sinistro 60, attenzione sinistra 4 più, su bivio sconnessa, 40, accenno destro per accenno sinistro sconnesso, per accenno destro 40, destra 5 più, in accenno sinistro 40, destra 4 meno, 100 a vista, e attenzione stai sinistro, molta attenzione a cartelli, dosso, su destra 4 meno sporca scende, 60, attenzione tornante sinistro sì, 40, accenno destro, subito sinistra 3 più più, sinistra 3 più più, questa, per destra 5, 50, accenno destro 40, a castagnone sinistra 4, 30, attenzione tornante destro sì, per accenno sinistro taglia, in destra 4, 30, destra 5 lunga, 30, accenno sinistro taglia, 50, accenno destro per, attenzione tornante sinistro, 20, sinistra 4, per destra 5 lunga, per sinistra 4 tieni, in destra 4 più, 50, accenno destro, 20, attenzione tornante adesso sì, stai largo, per accenno sinistro lungo, in accenno sinistro subito attenzione tornante sinistro sì, per accenno destro, 30, attenzione destra 4 sfiora, 50, sinistra 3 meno lunga, 80, sinistra 3, 30, attenzione destra 3 taglia sporca, per accenno sinistro, per destra 2 chiude, 2 chiude, per destra 3 più lunga apre, 70, attenzione tornante sinistro sì, per destra 3 chiude, per sinistra 4, 50, accenno sinistro subito attenzione, destra 2 meno, 30, destra 3 meno, per attenzione tornante sinistro sì, in accenno destro, per sinistra 4 più lunga per attenzione destra, 50, destra 4, per accenno sinistro, 40, sinistra 4 più lunga diventa 4 meno taglia sporca, diventa 4 meno taglia sporca, 40, accenno destro, subito sinistra 4 chiude 3 e gira, chiude 3 e gira, 30, destra 4 più taglia, 30, accenno destro, 50, accenno sinistro, 60, attenzione destra 4 taglia tanto, sporca, subito sinistra 4 più, subito sinistra 4 meno, 20, attenzione tornante destro sì, sporco, subito accenno destro, per destra 4, per accenno sinistro, 40, accenno destro, subito attenzione tornante sinistro sì, 70, 70, destra 4 tieni, in sinistra 4 più, per accenno sinistro lungo diventa 4, lungo diventa 50, opp, sinistra 4 meno tieni, subito attenzione tornante destro scende sporco, in destra 5, per accenno sinistro 30, destra 5 lunga lunga, 40, destra 4 doppia, per destra 5, in accenno sinistro, subito tornante sinistro, per accenno destro taglia, per accenno sinistro 50, sinistra 5 doppia, 40, attenzione tornante destro sporco, ecco, 50, accenno sinistro, 40, destra 4 meno lunga, in sinistra 4, 40, attenzione tornante sinistro sì, 30, destra 4 taglia, in sinistra 4 molto sporca tieni, subito destra 4 taglia tieni, subito sinistra 5 meno, per accenno destro, per sinistra 4 più, 40, attenzione tornante destro, è finita eh, 40